Non ci vedo più dalla fame Non ci vedo più dalla fame La freschezza di un delicato aroma di arancia In un sogno c'è un'allestaglia ricoperto di cacao Come il 17 proprio stasera si è ancora così, te lo amo Non ci vedo più Ma questa è una richiesta ragionevole Sì, poco, no? Ragionevole Sì, poco, no? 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 Sì, poco, no?